Porca vacca Ha! GAY! No, ma perché mi fottono Genji se non lo sei visto? Livello 35 che non sai nemmeno come si piscia Non sai nemmeno come si piscia Oh, ma che c'è? Lol, Enix! Lol, l'ho visto in diretta Oh, oh! No Parlo io al posto di certo Eh, bambino Eh, gioco le merda Abbiamo fatto i 5 artite su Heroes of the Storm E' bello del cacolo La stream, coglione Ah, no, ho detto il mio cane Eh, vabbè Il culo Mi hai già finito così in fretta Ma perché sono troppo forte Ma tu dovresti esserci abituato Ragazzi, una curiosità Ma Questo gioco gira sul professore o su scheda video? No, scheda video, sì Secondo me è su hard disk Io non l'ho visto mai andare Io domani quando ti vedo a scuola Ti spacco la faccia È un po' di pugno E' un po' di pugno Mi prendo l'uomo di ragazzare il centro Minutare il centro Dinistra media a voi Dinistra media a voi Dinistra media a voi Concentrate In centra ecco sei allora è la connessione di me è la connessione di me si raga non ci credo ho trovato un oro ah no è blu sono daltoni no che c'ho avventato mona ragazzi mona di Bernardo ma cosa Bernardo oddio sei bugato si vedono tipo i freni a disco si vedono i freni a disco è sparita la tua ruota vedo una ruota fluttuante ma che cazzo è non ce l'ho scappato io ho visto ma che cazzo sto facendo vado di l'anno l'autistica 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 mi spiega cazzo l'autistica e chi è l'autistica è simmetra really nigga è la trezza della lesbica non è vero è trezza della lesbica solo perché gli piacciono le scimmie no no non sarebbe lesbica sei tutto madre no dai no è scena sta cosa davvero no l'ha detto davvero l'autistica l'autistica